Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerei i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Bellara Gedeon Richter Italia SRL. Ultimo aggiornamento. 4 ottobre 2021. Cosa ha Bellara? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Bellara durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cosa ha Bellara? Bellara è un farmaco a base del principio attivo clormadinone più etinilestradiolo, appartenente alla categoria degli contraccettivi ormonali sistemici e nello specifico associazioni fisse estroprogestiniche. È commercializzato in Italia dall'azienda Gedeon Richter Italia SRL. Bellara può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Bellara 2 mg più 0,03 mg a 1x21 compresse rivestite. Bellara 2 mg più 0,03 mg a 1x21 compresse rivestite con film, importato dal Portogallo. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Gedeon Richter PLC. Concessionario: Gedeon Richter Italia SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe C. Principio attivo: clormadinone più etinilestradiolo. Gruppo terapeutico: contraccettivi ormonali sistemici. Forma farmaceutica: compresse rivestite. Indicazioni: contraccezione ormonale. La decisione di prescrivere Bellara deve prendere in considerazione i fattori di rischio attuali della singola donna, in particolare quelli relativi alle tromboembolie venose, TEV, e il confronto tra il rischio di TEV associato a Bellara e quello associato ad altri contraccettivi ormonali combinati, COC vedere paragrafi 4, 3 e 4. Posologia. Ciascuna compressa deve essere assunta ogni giorno alla stessa ora, preferibilmente alla sera, per 21 giorni consecutivi. La somministrazione deve essere sospesa per i successivi 7 giorni. Una emorragia similmestruale dovrebbe iniziare da 2 a 4 giorni dopo l'assunzione dell'ultima compressa. La somministrazione deve riprendere dopo i 7 giorni di sospensione, utilizzando un nuovo blister di Bellara, sia che l'emorragia sia terminata o continui ancora. Modo di somministrazione: le compresse devono essere tolte dal blister e deglutite intere, se necessario con poca acqua, scegliendo quella contrassegnata dal corrispondente giorno della settimana. Le compresse vanno assunte giornalmente secondo la direzione della freccia. Inizio della terapia: quando non sia stato assunto un altro contraccettivo ormonale, durante l'ultimo ciclo mestruale. La prima compressa deve essere assunta il primo giorno del ciclo naturale della donna, ovvero il primo giorno di sanguinamento della mestruazione successiva. Se la prima compressa è assunta il primo giorno della mestruazione, l'efficacia della contraccezione inizia a partire dal primo giorno di terapia e continua anche durante i 7 giorni di sospensione. La prima compressa può anche essere assunta dal 2 al 5 giorno del periodo mestruale, sia che l'emorragia sia terminata o no. In questo caso occorrerà prendere ulteriori misure contraccettive per i primi 7 giorni di somministrazione. Se le mestruazioni sono iniziate da più di 5 giorni, occorre attendere il successivo periodo mestruale per iniziare la terapia con Bellara. Passaggio a Bellara da un altro contraccettivo ormonale. Passaggio da un altro contraccettivo ormonale combinato. La compressa di Bellara deve essere assunta il giorno successivo all'intervallo dovuto alla sospensione o all'assunzione del placebo del precedente contraccettivo ormonale combinato. Passaggio da un contraccettivo solo progestinico, mini pillola. La prima compressa di Bellara deve essere assunta il giorno dopo la sospensione del contraccettivo progestinico. Nei primi 7 giorni devono essere utilizzate altre misure contraccettive. Passaggio da un contraccettivo ormonale iniettabile o ad impianto. Si può iniziare con Bellara al giorno della rimozione dell'impianto o il giorno in cui era prevista l'iniezione successiva.
Devono essere prese ulteriori misure contraccettive per i primi 7 giorni. Dopo un raschiamento o un aborto nel primo trimestre. Dopo raschiamento o aborto nel primo trimestre la somministrazione di Belara può essere iniziata subito. In questo caso non è necessaria alcuna altra misura contraccettiva. Dopo il parto o dopo raschiamento o aborto nel secondo trimestre. Dopo il parto, la somministrazione a madri che non allattano può essere iniziata dopo 21-28 giorni dal parto. In questo caso non è necessaria alcuna altra misura contraccettiva. Se la somministrazione inizia dopo oltre 28 giorni dal parto, sono necessarie ulteriori misure contraccettive per i primi 7 giorni di trattamento con Belara. Se la paziente ha avuto nel frattempo un rapporto, occorre escludere una possibile gravidanza prima di iniziare la terapia o attendere il successivo periodo mestruale. Allattamento, vedere paragrafo 4, 6. Belara non deve essere assunto dalle donne che allattano. Dopo l'interruzione di Belara. Dopo aver interrotto la terapia con Belara, il primo ciclo mestruale potrebbe ritardare di circa una settimana. Assunzione non corretta. Se si è dimenticato di assumere una compressa, ma la si assume comunque entro 12 ore, non sono necessarie ulteriori misure contraccettive. Le successive compresse vanno assunte come di norma. Se sono passate più di 12 ore dalla dimenticanza, l'effetto contraccettivo può essere ridotto. La gestione delle compresse dimenticate deve essere guidata dalla due seguenti regole di base. L'assunzione delle compresse non deve essere interrotta per più di 7 giorni. Occorrono 7 giorni di assunzione ininterrotta per ottenere l'adeguata soppressione dell'asse ipotalamo-ipofisi-ovaio. L'ultima compressa dimenticata deve essere assunta immediatamente, anche se ciò significa prendere 2 compresse contemporaneamente. Le compresse successive devono essere assunte all'ora usuale. Inoltre devono essere prese ulteriori misure contraccettive meccaniche, ad esempio i preservativi, per i successivi 7 giorni. Se le compresse sono state dimenticate durante la prima settimana del ciclo e la paziente ha avuto un rapporto nei 7 giorni precedenti, la dimenticanza delle compresse, inclusa la sospensione, deve essere presa in considerazione la possibilità di una gravidanza. Più sono le compresse dimenticate e più vicine sono alla sospensione, più elevato è il rischio di una gravidanza. Se la confezione in uso contiene meno di 7 compresse, la confezione successiva di Belara deve essere iniziata subito dopo aver terminato la precedente, cioè senza interruzione alcuna tra le confezioni. Il normale flusso mestruale probabilmente non si verificherà se non al termine della seconda confezione. Comunque, una emorragia intermestruale o una eurospotting a EUROS potrebbe verificarsi durante l'assunzione delle compresse. Se il flusso manca al termine dell'assunzione della seconda confezione, deve essere eseguito un test di gravidanza. Istruzioni in caso di vomito o diarrea. Se il vomito si verifica entro 4 ore dopo l'assunzione della compressa o se compare grave diarrea, l'assorbimento può essere incompleto e non è assicurata un'adeguata contraccezione. In tal caso devono essere seguite le istruzioni sopra indicate nel paragrafo a EUROS. Assunzione non corretta a EUROS. L'assunzione di Belara deve essere continuata. Come ritardare un flusso mestruale? Per ritardare un ciclo mestruale la donna deve continuare con un'altra confezione di Belara senza sospensione. Si può prolungare l'assunzione per il tempo desiderato fino al termine della seconda confezione. Durante questo prolungamento può verificarsi sanguinamento intermestruale o spotting. L'assunzione regolare di Belara deve essere ripresa dopo la consueta sospensione di 7 giorni. Per spostare il ciclo mestruale ad un altro giorno della settimana rispetto a quello abituale, si può consigliare alla paziente di abbreviare la sospensione per il numero di giorni desiderato. Più breve è la sospensione, più elevato è il rischio che non si verifichi il flusso mestruale e che si manifesti sanguinamento intermestruale o spotting durante l'assunzione della confezione successiva, come quando si ritarda il ciclo. Controindicazioni. I contraccettivi ormonali combinati, COC, non devono essere usati nelle seguenti condizioni. Inoltre l'uso di Belara deve essere interrotto immediatamente in caso sopraggiunga una di queste situazioni.
diabete mellito non controllato, ipertensione non controllata o aumento significativo della pressione arteriosa, valori costantemente superiori a 140-90 mm Hg, presenza o rischio di tromboembolia venosa, TEV, tromboembolia venosa a Eurotev in corso, con assunzione di anticoagulanti, o pregressa, ad esempio trombosi venosa profonda TVP o embolia polmonare EP. Predisposizione ereditaria o acquisita nota alla tromboembolia venosa, come resistenza alla proteina C attivata, incluso fattore V di Leiden, carenza di antitrombina II, carenza di proteina C, carenza di proteina S, intervento chirurgico maggiore con immobilizzazione prolungata, vedere paragrafo 4. Rischio elevato di tromboembolia venosa dovuto alla presenza di TIA fattori di rischio, vedere paragrafo 4. Presenza o rischio di tromboembolia arteriosa, TEA, tromboembolia arteriosa eurotromboembolia arteriosa in corso o pregressa, ad esempio infarto miocardico, o condizioni prodromiche, ad esempio angina pectoris. Malattia cerebrovascolare a euroictus in corso o pregresso o condizioni prodromiche, ad esempio attacco ischemico transitorio, transient ischemic attack, TIA. Predisposizione ereditaria o acquisita nota alla tromboembolia arteriosa, come iperomocistoinemia e anticorpi antifosfolipidi, anticorpi anticardiolipina, lupus anticoagulante. Precedenti di emicrania con sintomi neurologici focali. Rischio elevato di tromboembolia arteriosa dovuto alla presenza di TIA fattori di rischio, vedere paragrafo 4, o alla presenza di un fattore di rischio grave come diabete mellito con sintomi vascolari, ipertensione grave, dislipoproteinemia grave, epatite, ittero, alterata funzionalità epatica fino a quando i valori di funzionalità epatica sono tornati normali. Prurito generalizzato, colestasi, specialmente durante una precedente gravidanza o terapia estrogenica. Sindrome di Dubin-Johnson, sindrome di Rotor, disturbi del flusso biliare. Anamnesi di tumore epatico pregresso o in atto. Dolore epigastrico grave, ingrossamento del fegato o sintomi di emorragia intraaddominale, vedere paragrafo 4, 8. Inizio o ricaduta di porfiria, tutte e tre le forme, in particolare la porfiria acquisita. Presenza o anamnesi di tumori maligni ormonosensibili per esempio della mammella o dell'utero. Gravi alterazioni del metabolismo lipidico. Pancreatite o anamnesi di pancreatite se associata con ipertrigliceridemia grave. Comparsa di emicrania o di attacchi TIA frequenti di cefalea di inusuale intensità. Disturbi sensoriali ad insorgenza acuta, esempio disturbi della vista o dell'udito. Disturbi motori, in particolare paresi. Aumento di frequenza di crisi epilettiche. Depressione di grado severo. Otosclerosi aggravatasi durante precedenti gravidanze. Amenorrea da causa non accertata. Iperplasia endometriale. Sanguinamento genitale da causa non accertata. Ipersensibilità al barra ai principi attivi ad uno qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6, 1. La presenza di un fattore di rischio grave o di fattori di rischio multipli per trombosi venosa o arteriosa possono costituire controindicazione, vedere paragrafo 4. L'uso concomitante di Belara e medicinali contenenti i principi attivi Ombitasvir barra Paritabravir barra Ritonavir ed Asabuvir controindicato, vedere paragrafo 4 e paragrafo 4, 5. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Avvertenze. Il fumo aumenta il rischio di gravi effetti collaterali cardiovascolari se associato all'impiego dei contraccettivi ormonali combinati, COC. Il rischio aumenta con l'età e con il numero di sigarette, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Nota. Al fine di identificare potenziali interazioni si devono consultare le informazioni sulla prescrizione di medicinali assunti in concomitanza. Interazioni farmacodinamiche. L'uso concomitante di medicinali contenenti Ombitasvir barra Paritabravir barra Ritonavir ed Asabuvir, con, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa.
Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Belara. insieme ad altri farmaci come Aerosaprepitante Corda Euro, Aerosaprepitante Teva Euro, Aerosaptibus Euro, Aerosat Euro, Aerosatazanavir Corda Euro, Aerosatazanavir Dottor Redisa Euro, Aerosatazanavir Crica Euro, Aerosatazanavir Milan Euro, Aerosatazanavir Sandoz Euro, Aerosaurantina Euro, Aeroscarbamazepina Euro, Aerosdintoina Euro, Aerosdintoina Euro, Aerosemenda Euro, Aerosevotazza Euro, Aerosfenitoina Icma Euro, Aerosgamibetal Complex Euro, Aerosgardenale A Euro, Aerosivemenda Euro, Aerosluminale, Compressa Euro, Aerosmavireta Euro, Aerosmicobutina Euro, Aerosmisolinea Euro, Aerosnabaxona Euro, Aerosnevirapina Milana Euro, Aerosnevirapina Sandozgba Euro, Aerosnevirapina Teva Italia Euro, Aerosoxcarbazepina Technigen, compresse rivestite a Euro, Aerosriataz, capsula Euro, Aerosrifarina Euro, Aerosrifatera Euro, Aerosrifina Euro, Aerosrifocina Euro, Aerostargretina Euro, Aerostegretola Euro, Aerostelzir, compressa rivestita a Euro, Aerostelzir, sospensione a Euro, Aerostolepa Euro, Aerosviramune a Euro, Aerosvosevia Euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere Belara durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Belara durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Belara non è indicato durante la gravidanza. La gravidanza deve essere esclusa prima di iniziare la somministrazione del medicinale. Se durante la terapia con Belara dovesse verificarsi l'inizio di, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. I contraccettivi ormonali non hanno dimostrato di influenzare negativamente la capacità di guidare o di operare su macchinari. Effetti indesiderati. Studi clinici con Belara hanno dimostrato che i più frequenti effetti collaterali, 20%, sono emorragia intermestruale e spotting, cefalea e tensione mammaria. Le perdite irregolari di sangue vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Non si hanno informazioni su gravi effetti tossici in caso di sovradosaggio. Si potrebbero verificare i seguenti sintomi: nausea, vomito e, soprattutto nella prima adolescenza, un modesto sanguinamento vaginale. Non vi sono antidoti. Il trattamento asintomatico. In casi rari potrebbe essere necessario il controllo del bilancio idroelettrolitico e della funzionalità epatica. Proprietà farmacodinamiche. Gruppo farmacoterapeutico. Progestinici estrogeni, combinazione fissa. Codice ATC. G03A15. Meccanismo d'azione. Con l'uso continuato di Belara per 21 giorni, si ha l'inibizione della secrezione ipofisaria di FSH e LH, proprietà farmacocinetiche. Clormadinone acetato, CMA. Assorbimento. Dopo somministrazione orale CMA viene assorbito rapidamente e quasi completamente. La biodisponibilità sistemica di CMA alta dato che non ha soggetto a metabolismo di primo, dati preclinici di sicurezza. La tossicità acuta degli estrogeni è bassa. Tenendo conto della notevole differenza fra specie animali e in relazione con la specie umana, i risultati degli studi con estrogeni sugli animali, elenco degli eccipienti, nucleo della compressa, lattosio monoidrato, amido di mais, povidone K30, magnesio stearato, rivestimento, ipromellosa 6-MPS, lattosio monoidrato, macrogol 6000, glicole propilenico, talco, titanio diossido, e 171, ossido di ferro. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Belara a base di clormadinone più etinilestradiolo sono: Belara, Eve, Libella. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile. Iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini.
Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.